Va, non preoccuparti. Sto ancora studiando con Lily. Ehi, Peccato! ciao anche a te. Uffa, cercavo una posa naturale. Vorrei fare la giornalista. Documentare la città così com'è. Come questa foto di Peter Parker. È stata la sua prima foto in copertina all'epoca. Voglio farlo anch'io. Oh, wow! È incredibile che tu ce l'abbia. La prima copertina. Mi sembra di ricordare quando la scattò. Signor Jameson, sono Peter Parker. L'avevo chiamata per venderle delle foto. Sa, mio zio è appena venuto a mancare e l'ipoteca... Non voglio la tua autobiografia. Scusi? Sono seduto fuori dal Bugle, devo ancora finire il caffè. Se arrivi qui in tempo darò un occhio alle tue foto, ma ti avviso, bevo molto velocemente. Ma signore, sono in bici sulla quinta. Il traffico... Se ci tieni davvero, troverai il modo. Ma... Dimmi un po', sei un newyorkese o un turista rintronato? un newyorkese? Allora se qualcuno ti blocca la strada, tu grida permesso! E se qualcosa blocca te, fai il giro. Un newyorkese trova sempre la strada. Se mi aspettano al lavoro! Sai perché ci vive tanta gente in questa città? Gli affitti bassi, il costo della vita? No? Questo desolato buco d'inferno è la più grande città mai creata! Oh no! Pesce! Basta accampare scuse, datti una mossa! Oh no! Un cantiere! Non posso... Occhi sul traguardo, Parker! Chiedo scusa! Potrei passare? Sei un newyorkese, non chiedere il permesso, passa! Sì. Occhio idiota, la strada mi appartiene! Levati! Idiota! Oh, scusi! Me ne vado! Parker, sei patetico! Comportati da uomo! Mostra gli attributi! Sì, signore! Attributi! Ci sono quasi! Taglierò da Washington Square Park! Un altro paio di sorsi e questo caffè è spacciato! Muovi le chiappe! Oh, si farà ammazzare. Grazie! Non essere timido! Scusi! E smettila di scusarti! Scusi! Cioè... Guarda, Cos'è, una rapina? succede di continuo, Parker! Ma dove vivi? Sì, newyorkese. Siamo 1 milione in questa città, tesoro. Spike non verrà. Ehi! Falla finita! Hai detto qualcosa, Smilzo? Ehi! Cosa sei? Un turista rintronato? Scherzavo! Ok, peggio per lui! Rompo le ossa, sfigatello! Te l'ha cucito la mamma quel passamontagna? Perché è adorabile, giuro! Giudico! Più sono grossi, più... Ah, non che tu sia grasso! Non intendevo... Te la stacco, quella testolina! Ce l'ho fatta! E è stato divertente! Tutto ok? Sì, grazie al tuo intervento. Ti ringrazio. Se la sono presa anche con la mia bici. Ah, come ci arrivo in tempo al Bugle adesso? Oh, le foto! Tutte rovinate tranne una. A me servono i soldi. E a me serve il lavoro. Posso farcela anche a piedi. Devo. Fate strada! Sono un newyorkese! Fate largo, gente! Forza, forza! Ma dov'è? Signor Jameson,
Peter Parker, Sei in ritardo. ho con me qualcosa che vorrà pubblicare in prima pagina. Che fai? Te la tiri? Provo a sfoggiare un'adeguata sfacciataggine. Da newyorkesi. Parker è uno schifo di foto. La luce è piatta, la composizione è terribile. E perché usi ancora la pellicola come un cavernicolo? E ti sanguina il naso. Ma sei fortunato, mi serve uno scatto dello Spider strambo per il numero di domani. Complimenti, sei un nostro fotografo! Sul serio, grazie mille. Non se ne pentirà. Tutto bene? Saranno 5 minuti che continui a fissarla. Sì, sì. Puoi aiutarmi a incontrare questo Peter Parker? Non ispirarti alla sua carriera, pensa alla tua. Ma posso dirti che lui ha imparato a seguire i suoi sogni. E se una strada si rivelava un vicolo, ne cercava un'altra. Ok, troverò un'altra strada. Dammi una posa dinamica da portare al Bugle. Oh, beh, volentieri. Così? Sì, quando salti gira a sinistra e ti prendo di profilo. Sì, sì. Capito? Ok, al mio via. Salta! Vai, Spidey! Alla prossima! Tremate, tacchini! Newyorkese in arrivo!